Ma ti ami in napoletano? Veramente non esiste. Belli miei, saluti a voi. Beh, per quanti non lo sanno, vengo e mi spiego. In quest'ultimo periodo, ahimè, soprattutto da artisti, sta venendo fuori sta cosa che in napoletano il ti amo non esiste. Ahimè, è un errore, eppure bello grosso, perché nella lingua napolitana esiste come il verbo ti amo. Non andando troppo dietro nel tempo, ma tipo, se partiamo dal 1700, Ferdinand Galiani, e beh, ti scrive i verbi, la lingua napoletana, tutto quello che è la grammatica, e ti porta il verbo amare. Io ama, tu ame, chill ama. Ma se andiamo anche nel 1800, dove nasce un po' di confusione, la canzone napoletana te voglio bene assai, perché la canzone si dice io te voglio bene assai e tu non pensa a me. Certo, ma viene preceduta da si t'ha già amato tanto, si t'ama tu lo sai. Quindi nella canzone che te voglio bene assai, che è così il titolo, ma c'è il verbo amare come ci sta. Però purtroppo dove nasce l'errore? Ahimè, pare che siano state due citazioni di due grandi. Me li sono salvati. Pare che Luciana De Crescenzo dice è più bello voler bene che amare. Nella lingua napoletana non esiste il verbo amare. Non si dice io t'amo, ma si dice io ti voglio bene, perché a Napoli chi ti vuole bene ti ama già. Ma lo stesso Henry De Luca dice ti amo non esiste in napoletano, troppo impegnativo, noi diciamo te voglio bene, perché così hai meno responsabilità. Se tu dici ti voglio bene, il giorno dopo tieni pure il diritto di dire non ti voglio bene più, ma se dici ti amo, no, se lo dici devi mantenere la promessa. E amici, se è vera questa citazione, portano due grandi errori da due grandi. Io non ci credo a questa citazione, perché che volete da me? Io non ci credo, ma se andiamo a vedere anche i dizionari napoletani, come quello di Andreoli, porta la parola amore. Quindi in lingua napoletana si dice come io t'ama. Belli miei, io non so quanti di voi non conoscevano chi stu fatto, e per quanti lo sapevano, beh, come sempre io vi invito a chi più ne sa più ne metta, perché napoletana è una bella lingua e continua a fare buona storia. Un bacione, io, vama.